Allineamento completato, problemi per il 6, Patriot Gar per il 10, che è anche di galoppo Polpada. Va via la macchina e alla chiusura c'è lotta per il comando. Rientra bene Pamela Knight, ma a largo incumbe, Fantongar con l'ottimo bevilacqua. Parte bene dalla seconda fila Persin, siamo in piegata, il lancio se ne va in 13 e 7. E così il targato Gar, a dettare i tempi, parte alla grande anche Publius Est con Simioli. Completamento della piegata, cavalli davanti alle tribune e dopo 400 passati in 30, si fa notare a largo il 16 di Publius Est. E va sul duo di testa, insiste Simioli e sta sopravanzando gli avversari. Risponda l'Est, i 600 in 44, per lui molto meno, partiva dal numero 16. E così nelle prime posizioni il favorito persi Cronos nella scia di Peletommi. Si va in piegata al mezzo miglio iniziale, gettonato in 59 e un battito. E Zaccherini sposta con il suo targato Cronos e cerca la risalita, l'andatura è sempre più che brillante. Si va il chilometro nell'ordine del 14 e 1, 15 di frazione. E l'Est di Simioli sempre in vantaggio. E da lì che affrontano la piegata, viene via ora il buon bevi l'acqua. La frazione di fronte in 15 e 3, 1, 29 e 4, i tre quarti di miglio. E il Gardi bevi l'acqua a Pariglia all'Est di Simioli. Poi Zaccherini con il suo Cronos. Galoppa Publius Est, freeway per Phantom Gar, che tenta lo stacco. Phantom in vantaggio e mi sa che si brinda champagne, altro che bevi l'acqua. E' il doppio dell'ottimo Biagio. Per Sicronos, ottimo secondo. E per il terzo, sul traguardo, il ragioniere Amodio. Se non vado errato, che porta, guida, esattamente Pai per Fonto, numero due. Bella vittoria al doppio nel pomeriggio di Biagio bevi l'acqua. Che dopo tanta acqua, un po' di champagne, sicuramente non farebbe male anche un caffè. Leggiamo la quota, 6 euro in chiusura. Non male Zaccherini ha fatto quello che poteva. Mentre alla grande, questo Diamo Dio, questo Pai per Fonto. Chiaramente questo è il probabile ufficio se arrivo. E ancora una volta, zio Salvio dice, Non strappate i biglietti, conservateli con cura. Si può sempre errare e c'è sempre la giuria che incombe. Linea alla regia.